Fire Records pubblica questa bellissima edizione CD dell'ultimo lavoro solista di Ivan Dando, ex leader degli storici Lemonheads. Baby on Board, pubblicato originariamente nel 2003, è una raccolta di canzoni bellissime che passano in rassegna Alternative Country, Grunge, Indie Rock e Ballads, in compagnia di Howie Gelb, un bel pezzo dei Kalexico, tutti quanti nella famiglia Fire Records. Il CD è doppio, mentre il primo contiene le 12 tracce dell'album, il secondo ha una tracklist di 12 tracce inedite, dove i brani sono presentati in versioni alternative, ci sono alcune cover beside pubblicate nei singoli dell'epoca, inediti veri e proprie, tracce contenute in raccolta tributo ed infine alcuni brani live. Tutto il design del packaging e il layout della confezione è molto vicino a quella Fire a forma di libro pubblicata recentemente per Bert Jansch, è curata dallo stesso Dando insieme a Mike Kelly, mentre le foto del libro sono di Elizabeth Moses. Baby on Board, che è uscito anche in versione vinile, include un lungo escurso scritto da Ivan Dando stesso sulla genesi dell'album e di quelle canzoni. La forma, esattamente come per i brani, è quella del racconto autobiografico. Tutto l'audio di Toccalo è registrato grazie a Zoom H6 in combinazione con il microfono shotgun della Zoom SG-H6.